Novena Santa Margherita da Cortona Il seguente testo si recita per i nove giorni della novena. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gloriosa Santa Margherita, che allo scorgere le sangue cadavere dell'ucciso, vostro amante, comprendesti subito l'impurità dei vostri effetti e convertita a Dio sinceramente, cancellaste con le lacrime, le più amare, gli antichi vostri trascorsi. Otteneteci dal Gran Padre dei Lumi un vivo riconoscimento dei nostri passati disordini e la grazia di ripararli con la contrizione la più sincera, la più fervorosa, la più costante. Gloriosa Santa Margherita, che risoluta di riparare ad ogni costo le giovanili vostre licenze, ne faceste in pubblica chiesa una confessione solenne e chiedendo al popolo, già da voi scandalizzato, umile perdono, vi dichiaraste meritevole d'ogni castigo. Otteneteci dal Padre delle Misericordie la grazia di confessar sempre, sinceramente, ai Suoi Ministri tutte quante le nostre colpe e di edificar tanto i nostri prossimi quanto li avessimo per nostra disgrazia scandalizzati per il passato. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloriosa Santa Margherita, che consacrata interamente al ritiro, all'orazione, alle voglie, ai digiuni e ad ogni genere d'austerità, piangendo fino con le lacrime di sangue la passione amarissima di Gesù Cristo, meritaste d'essere dalla Sua bocca assicurata del perdono. Allora, quando vi chiamò Sua pecorella, Sua figlia, Suo trono e Suo tesoro, otteneteci dal Padre ed ogni consolazione la grazia di perseverare inalterabilmente nel bene incominciato, o di crescere ogni giorno nel fervore del Suo servizio, o di assicurarci il perdono di tutte le colpe commesse, o la predilezione che Egli porta ai veri penitenti. Gloria al Padre, al Fio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloriosa Santa Margherita, che è provata da Dio con il fuoco misterioso delle tentazioni, delle avversità o delle calugne. Soffrendo tutto con eroica rassegnazione, vi mostraste sempre più fedele e più fervorosa. Otteneteci dal Supremo Autore di tutte le virtù la grazia di soffrir sempre in pace per amor Suo, tutto quello che di afflittivo o di sinistre permetterà che ci accada su questa terra. Gloria al Padre, al Fio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloriosa Santa Margherita, che nell'esilio, come nella patria, operaste con il vostro esempio e con la vostra intercessione la conversione sincera di un infinito numero di peccatori. Otteneteci dal Supremo, da Tordogni Bene, la grazia di militare fedelmente sotto il vostro standardo, onde ottenere come voi la consolazione dei giusti nel tempo e l'abiettitudine dei santi nell'eternità. Gloria al Padre, al Fio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen.